Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Lo sport, il Cosenza all'esordio stagionale al Marulla per il turno di Coppa Italia con l'Alessandria, sfiora la qualificazione 2 volte in vantaggio, si fa però raggiungere e superare nei supplementari. Alla fine per il Cosenza gli stessi applausi tributati a giugno dopo la gara playoff con il Pordenone. Applausi amari per chi nei 120 minuti contro l'Alessandria ha dato tanto, anzi tutto, nonostante si giocasse con l'handicap di una condizione appena sufficiente e senza alcuni elementi che aggiungeranno spessore, sostanza e personalità ai rossoblu di Fontana. A Salerno, per il secondo turno di Team Cup, andrà la formazione piemontese, forte, rodata, cinica e anche un po' fortunata. Eppure il Cosenza la gara l'ha avuta in pugno e per 2 volte ha avuto la possibilità di chiuderla. L'approccio dei lupi non è stato dei migliori e forse non poteva esserlo, con 4 pedine nuove di zecca e concetti e meccanismi ancora da assimilare, ma è bastata una scintilla per vedere accendere la luce in campo e l'entusiasmo sugli spalti. In 2000 hanno visto e apprezzato l'incipit di un nuovo corso per il Cosenza, che in questa stagione tenterà di recitare un ruolo da protagonista. Qualche anticipazione l'hanno fornita gli spunti di Caccavallo e le prove maiuscole di Corsi, Pascali e Calamai, supportati dal solito grande dispendio di energie di Ettore Mendicino, onnipresente e anche per questo talvolta poco lucido in zona gol. I grigi, anche quest'anno, saranno la squadra da battere. Anche al Marulla sono arrivate conferme con Iocolano, Cazzola e Branca tra i più intraprendenti e continui. Nella ripresa il Cosenza ha pagato la stanchezza e si è spenta la luce. Nei minuti finali il vantaggio favorito da Caccavallo con la deviazione letale di Fissore, un'illusione durata 180 secondi, utili per vedere il rosso sventolare davanti a Gonzalez e il gol del pareggio di Cazzola, bravo a staccare di testa e a prolungare la gara. In 11 contro 10 i lupi hanno preso coraggio, prima l'occasione di Caccavallo, ancora una volta innescato dall'iniziativa di Corsi, poi lo splendido gol di Pascali per il nuovo sorpasso. Nel secondo tempo supplementare l'Arachiri del Cosenza, complice una gestione della palla non perfetta e un altro blackout al centro dell'area che ha favorito il sorpasso decisivo dei grigi. Errori pesanti sul risultato e sul morale, che non inficiano però la prova gagliarda di un Cosenza ancora in rodaggio.